E ancora una volta ciò ragazzi e ben ritornati su un mio fantastico video raga Oggi scusate se ci ho messo tanto a registrare ma non ho potuto però come vi ho promesso ecco Brewstars per tablet però raga E copia c'è? Scusate mio fratello Mi raccomando datevi il copia Perché? Perché senti la musica a giù a te senza i diritti d'autore ti danno il colpa di mio fratello Ti danno il copia Però raga oggi giochiamo una partita con il mio dispositivo infatti mille standini ho già Pre-programmato tutto C'è Brock E raga facciamoci una partita in football Brawler E vai? Di già morto? Ma il mio voto non fa niente Ah forse ho capito ci vediamo dopo Ragazzi ci restiamo C'è un'altra partita Sempre con il mio dispositivo a fianco Iniziamo Iniziamo Ma il mio compagno Ma il mio compagno Che è il mio compagno? Il mio dispositivo non c'è Ragazzi vediamo Tra poco tolgo solo il mio dispositivo Ragazzi ora esci e facciamoci una rapina gioca Ragazzi registro finché non vado a mangiare Però raga ho intenzione domani di fare una live E la live la seguirò con il tablet con cui adesso sto giocando No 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 Forza Non va bene la connessione Oh raga E vai? E vai abbiamo Tolto Meno Assanto No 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 Raga Me la sento già Abbiamo già perso No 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 Abbiamo già perso No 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 Abbiamo perso raga E già Abbiamo perso Raga una sopravvivenza in due gioca No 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 Raga questa è la penultima partita Poi ci facciamo una in raffagemme E raga E raga Vi ho fatto scoprire che Ehm Si può giocare anche sul tablet Niente problema E credo che si possa pure giocare per Xbox 360 Per chi ce l'ha Scaricatela E guardate i tutorial eh Io ci provo a guardare i tutorial E vai Raga scontro finale E vai Raga Ehm Raga Abbiamo vinto Più sette Procedi Esce Ma come mai mi ha fatto fare un'altra partita? Vabbè Facciamo Un po' ancora Forza Scusate se Si è spostato Raga Siamo usciti Scusate Se siamo usciti Oh santo Raga Vi taglio Finchè non arriviamo Rieccoci Facciamoci una raffagemme Piazza Piazza reticolare Dai di nuovo Raga Raga Vi taglio di nuovo tutto Raga Rieccoci Prendiamo una raffagemme BuS вещи Raga Prendiamo una raffa Prendiamo una raffa Prendiamo un mio Quante Quante gemme Raga Siamo ricchi No Io di più ero ricco Raga aiuto Presto Eravamo pre Una volta Eravamo a undici Sono spiritoso Ora di nuovo a undici Ecco Eccoci 17 Raga abbiamo vinto Vittoria Più sei Raga abbiamo vinto Scusate Mio fratello Che muove il telefono E' un nabbo Su tutto Però Stiamo cercando Di vincerli Bull Ma non ce la Stiamo facendo Spero Spero che non si arrabbi Con me Giusto E' Sandez E' scappato Raga Raga Ditemi Ancora Questa volta Lo faccio scegliere A voi Ditemi Se volete Ancora Episodi Che uso Il tablet Di mio fratello Per giocare Però Quando Mamma Avrà finito Il corso Perché Lei lavora A una scuola Non ha finito Di andare A scuola E quindi Dopo il corso Potrò usare Il computer E scaricherò Brewstars Da là E Facciamoci Qualche partita Da là E Scrivete Se non vedete L'ora Di andare Di giocare A Brewstars Al pc Scrivete Hashtag Brewstars Per pc Se lo desiderete Così tanto Se lo desiderate Volevo dire Io non vedo Proprio l'ora Di usare Il pc Per Farvi Qualche live Qualche Episodio Non vedo Non vedo Proprio l'ora Di farlo Noo Raga Abbiamo vinto Un'altra Partita Concluda E Vittoria Lu Sei Di nuovo Raga Sto avendo Sto avendo Dei crampi Alle gambe Vediamo qua Vabbè ci sta Ancora Un'ultima Partita Un'ultima Vabbè Come ho detto Prima Registro Finchè Come si chiama Finchè Non Si mangia E Raga Ho Ho Poco Ecco No Aiuto Presto No Volevo saltare Aiuto Scusate Raga Dovrei andare Però è stato bello Registrare Con voi Però non ce l'abbiamo fatta Ad arrivare A Bull Vabbò raga Dice perché Non Apro le casse Perché Lo dice Mio fratello Che non vuole Che le apro io Ma lui Si Vero Eh Vabbò Raga Per oggi è tutto Grazie del sostegno Ricordatevi domani Ricordatevi domani Che ci sarà una live E raga Per oggi è tutto Vi compaiono altri video E da mille stendini Out